Abbiamo vinto, urla l'uomo, anche se non ha messo piede sul campo da gioco e non tira un calcio ad un pallone da quando aveva 17 anni. Ma continua ad urlare, abbiamo vinto. Quindi immagino che qualcosa debba pure aver vinto. Non nella bottiglia di vino che agita, né la maglietta sportiva che indossa. Quelle immagino le abbia pagate entrambe. Non credo che riceverà un premio partita. E non credo che ci sia nessuna modella che lo stia aspettando in albergo per festeggiare finché ne ha voglia. Ma continua ad urlare. Abbiamo vinto. E sembra felice. A guardare bene la sua sembra quella felicità smisurata e incontenibile che esplode a volte alla prima occasione in chi non è felice mai. Tuttavia, in un modo o in un altro, si tratta sempre di felicità. Ce ne sono altri, simili a lui, che urlano «Abbiamo vinto!». Buon per loro, penso. Anche se non capisco che cosa abbiano vinto. Come non capisco come faccia la gente ad utilizzare con tanta facilità la parola «noi». A sentirsi parte di qualcosa. Però ricordo le lunghissime, assolate giornate di estate di tanti anni fa. Anche se è un ricordo sfocato, sul campetto improvvisato dietro alla chiesa, niente di più di un parcheggio di cemento, chiazzato qua e là di breccino, con le macchine che passavano di tanto in tanto, facendoci sospendere la partita finché non si levavano di torno. Eravamo una ventina e le squadre dovevano essere equilibrate, altrimenti non sarebbe stato divertente. E nonostante le ginocchia sbucciate, le partite duravano finché non era ora di cena e le nostre madri ci chiamavano dalle rispettive finestre. E anche se i giorni si consumavano uno dopo l'altro, credevamo che quella estate sarebbe stata così lunga da bastarci. E quando il pallone risuonava contro uno dei garage che faceva da porta o attraversava i pali rappresentati da un cumulo di zaini che delimitavano la porta opposta, nonostante gli unici tifosi, se così si può dire, erano quelli che si affacciavano e ci gridavano di smetterla, di far casino, noi incuranti urlavamo gol e scoppiavamo in grida di giubilo, come se avessimo ottenuto o potessimo ottenere chissà cosa. Se in qualche modo quelli che urlano con tanto ridicolo trasporto abbiamo vinto, riescono a rievocare le loro estati da ragazzi, ammetto che li invidio davvero e hanno davvero qualcosa per cui festeggiare.